Sarà Loredana Bertè, la regina della 17esima festa nazionale dello Stocco a Città Nova. L'artista di Bagnara Calabra, il prossimo 12 agosto, porterà le note della grande musica italiana sul palco suggestivo di Viale Campanella, ripercorrendo quasi 40 anni di carriera straordinaria. La Bertè rappresenta una delle icone più influenti del rock italiano sin dagli anni 70. La sua forte e intensa personalità e la sua voce graffiante e inconfondibile l'hanno accompagnata lungo una carriera musicale vissuta sempre da protagonista. Oltre 200 i brani incisi, di cui 46 da autrice dei testi, circa 7 milioni di dischi venduti, 11 album piazzati nelle top 20 delle classifiche italiane e internazionali. Si ripete così il binomio vincente in vista della 17esima festa nazionale dello Stocco di Città Nova. La macchina organizzativa è dunque partita. Il prossimo 12 agosto tornerà al centro dei riflettori di un'intera regione, trasformandosi in un grande teatro del gusto sotto le stelle, tra riscoperte delle tradizioni, promozione di antichi sapori e valorizzazione del territorio. La storica manifestazione organizzata dall'associazione turistica Proloco e dallo sponsor ufficiale Stocco e Stocco di Francesco D'Agostino, con il patrocinio del Comune di Città Nova, promette di rafforzare il profondo legame tra la festa e le esigenze di un pubblico vasto e variegato. L'edizione 2017 della Kermesse intende confermare l'alta qualità dei contenuti, rinnovando il suo binomio vincente, vero marchio di fabbrica della festa nazionale dello Stocco, gastronomia ed eccellenza e grandi nomi del panorama musicale nazionale. Di recente l'artista è stata protagonista di un'importantissima collaborazione con Fiorella Mannoia e con altri interpreti italiani, in iniziativa di successo come Amiche in Arena. Il suo concerto si preannuncia come uno spettacolo assolutamente da non perdere, ma non sarà solo la musica la protagonista della Kermesse cittannovese. Accanto a questa, anche quest'anno, come da tradizione consolidata, si svolgerà l'attesissima Sagra dello Stocco, momento sempre più caratteristico dell'estate regina. Grazie.